Nel 1111 Enrico V cala dalla Germania in Italia, accompagnato da 2 eserciti, per venire a farsi incoronare imperatore del Sacro Romano Impero. Con lui c'è anche una delegazione di vescovi, molto agguerriti, quella che verrà chiamata la lotta per le investiture. Tra questi ce n'è uno in particolare, un alto prelato che appartiene ad una delle famiglie più importanti e nobili di Germania, di Augusta. Una famiglia che è destinata nei secoli a venire a sovvenzionare e finanziare gli eserciti di mezza Europa e ad influire sui destini di molte dinastie. Ma lui non è venuto per combattere, anzi, segue la carovana che accompagna Enrico V con un certo distacco. Si chiama Johannes de Fugger e quasi fosse un turista, come quelli che oggi si incontrano qui nel bel paese, pensa bene di approfittare della circostanza e cerca di fare in modo di trasformare la trasferta imposta dal sovrano in qualcosa che unisca l'utile al dilettevole, perché è mosso da una grande passione, il buon vino. Così si accorda con Martino, il suo fedele servitore, ordinandogli di precederlo e di assaggiare i migliori vini che troverà lungo il suo percorso. Dovrà segnalarli, scrivendo all'esterno delle porte delle taverne che visiterà la dicitura latina est, ossia c'è del buon vino. Narra la leggenda che il prode Martino durante il suo viaggio assaggiò molti vini prelibati, ma quando arrivò a Montefiascone assaggiò un vino così pregiato da rimanerne entusiasta e tanto da segnalarlo al suo padrone con la tripla dicitura est, est, est. Incuriosito da questa segnalazione, De Fugger pensò bene di verificare di persona se l'informazione fosse veritiera e una volta constatata la bontà del moscatello di Montefiascone si fermò ben volentieri a degustarlo abbondantemente. La tradizione racconta che il giorno dopo il vescovo partì a malincuore per Roma, ma dopo pochi chilometri decise che in fondo l'imperatore Enrico V potesse benissimo fare a meno della sua presenza a Sutri, quando Enrico V e Pasquale II si incontrarono per discutere di investiture, perché il suo posto era a Montefiascone, con il suo vino. In effetti, il vescovo De Fugger si trovò talmente bene sul Colle Falisco da prolungarvi la sua permanenza per quasi 2 anni, godendo naturalmente della bontà di quel vino eccezionale, che da allora venne chiamato est, est, est. Talmente buono che alla fine purtroppo ne abusò, fino a morirne. Venne sepolto nella prestigiosa basilica di San Flaviano, di fronte all'altare maggiore, posizione dedicata alle personalità. De Fugger lasciò detto che tutti i suoi beni sarebbero stati lasciati alla comunità di Montefiascone, che tanto aveva amato, ma a condizione che ogni anniversario della sua morte gli fosse versato del vino sulla sua tomba. Il suo fedele servitore Martino, a memoria del suo padrone, fece scrivere ai piedi della sua lastra tombale questa iscrizione, divenuta leggendaria nei secoli. Est, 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 propter nimium est Johannes de Fugger des, meus mortus est, che tradotta significa qui giace il mio Signore, morto per il troppo est, est, est. Storie remote che parlano della lotta per le investiture e altre che sono legate a leggende che hanno il sapore di un vino dal gusto antico, come questi dolci vigneti, la caratteristica vivace di un territorio meraviglioso, dove si trova anche la cantina Leonardi. E allora, buon vino a tutti. Ah, dimenticavo, se il vino non fosse stato così importante,
Gesù non gli avrebbe dedicato il suo primo miracolo.